più in alto oggi. Vogliamo in alto con una lacca che ha fatto sognare milioni di ragazze come me che non riuscivano a farsi il ciuffo. Ne parliamo subito con l'amministratore delegato di Soco SPA che la produce, Ermanno Langé. Parliamo di cielo alto. Ciao Ermanno, ciao, benvenuto Ermanno. Su RDS. Ciao a tutti voi e buongiorno a tutti gli ascoltatori di RDS. Oggi invertiamo un po' la nostra classica formula. Prima di scoprire il grande successo Made in Italy, vediamo un po' la storia, cioè come nasce. La lacca ecologica Cielo Alto nasce a Torino negli anni 60. Sì. È particolarissima perché nasce per un errore formulativo, perché in una nottata invernale nello stabilimento produttivo l'allora capochimico cercava disperatamente una formulazione anticaduta, innovativa, sì, che potesse appunto dare corpo al capello senza appesantirlo e senza risciacquo. A questo punto i parrucchieri presero in mano questo prodotto senza gas e incominciarono ad applicarlo sui capelli delle proprie clienti. Al che cosa era successo? Che praticamente il parrucchiere aveva utilizzato in modo diverso questo prodotto come lacca sul capello bagnato, perché ai tempi parlavamo solo di spray, che si metteva alla fine e non sul capello bagnato. Questo prodotto, quindi, che nasceva con una formulazione molto delicata, perché appunto come anticaduta, non bagnava il capello, non lasciava i classici detriti bianchi e fissava la piega perfettamente per tutto il giorno. E alla fine bastava una spazzolata per riportare i capelli al loro stato naturale, senza bisogno di fare lo shampoo. Ermanno, da un errore in realtà è nato poi quello che è diventato un grande successo del Made in Italy. Poi erano gli anni d'oro delle classiche cofanate, certo, degli anni 70 e 80. Purtroppo già in quegli anni anche Beppe i capelli li aveva persi tutti. Per un attimo ho sperato, poi ho visto che si percorreva un'altra strada. È stato veramente bello scoprire questo aneddoto, scoprire ancora una volta una grande azienda italiana che si fa onore anche e soprattutto all'estero. Grazie Ermanno, arrivederci. Grazie a voi, buona giornata.